Ancora il pallone verso il mezzo, messo ancora fuori, il sinistro di Rivaldo, nooo, nooo, prova a girarsi, termina a terra, rigore ed espulsione, rigore ed espulsione, rigore ed espulsione, il pitone sul pallone, a biancolino l'entere, biancolino, calcio di rigore, calcio di rigore, parte evacuamente, è finita, è finita, siamo tornati, siamo tornati, siamo tornati in Serie B, è la festa del Panteño! Abelino!